quarta vittoria consecutiva, settima nelle ultime 8 partite per la Sidigas, che piega in casa 87-59 la Segafredo, conserva l'imbattibilità interna, 7-0 il record, sale a 22 punti in classifica e resta in vetta. Si interrompe a 3 incontri la striscia positiva della Virtus, che rimane a quota 14 in graduatoria. Molto positivo l'approccio di Fesenko, Bercole e Rich, e più 12 per i Lupi al decimo, 22-10. La Scandone viaggia con il 55% dal campo e domina nell'area colorata. Bologna sbatte contro il muro bianco-verde e non riesce ad iscriversi al referto con la giusta continuità. Liunen 7 assist alla pausa e Fesenko confezionano il più 21 al 19esimo, 44-25 all'intervallo. Nella ripresa Rich e Fittipaldo permettono agli irpini di toccare il più 22, 57-41 al 30esimo. La Sidigas amministra nel migliore dei modi l'attivo accumulato e poi allunga con Scrub, Wells e Fittipaldo, più 31 al 39esimo. La Segafredo è costretta ad issare bandiera bianca, 25 su 39 da 2 e 9 su 19 da 3 per i campani, contro il 15 su 48 e 8 su 23 degli avversari, 18 con 4 su 7 nelle triple e 6 assist per Fittipaldo, 17 con 8 su 11 dal campo per Wells, 14 e 5 falli subiti per Fesenko, 9 rimbalzi e altrettante assistenze per Liunen. Dall'altro lato 18 per Ale Gentile.